NON PER ULTRA THOMAS! E allora forza e coraggio, Thomas! Voglio dire, ULTRA THOMAS! Se io fosse un supertreno A tutti darei una mano Ovunque un aiuto servirà Con la supervelocità! Wow! Ops! Se io fossi un supertreno Userei il supervapore Per sconfiggere il male Invisibile diventare! Non vedo più né te né me! Se tu fossi un supertreno Saresti così speciale Ma se ci provi a pensare Chiunque lo può diventare! Sarei forte Saprei volare Un supertreno Voglio diventare! Sarebbe bello È vero, però Sei già speciale E questo lo so Se fossi un supertreno Mi sento fortunato Ho questa campana con me Strani mostri Binari rotti Paura non mi fanno Con la campana insieme a me I guai scompariranno Mi sento fortunato Ho questa campana con me Percy è l'amico che l'ha data Proprio a me E tanta cura io ne avrò Mi fa sentire un re Mi sento fortunato Ho questa campana con... Ho questa campana con... Oh oh Magnifico Mi dispiace tanto Thomas La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh campanaccio Io sono così triste perché Oh campanaccio Percy non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Percy non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din don dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh campanaccio Io sono triste perché Oh campanaccio Percy non ti ha più ridato a me Se salti fuori dal nascondiglio e mi spaventi Vinci tu Ma se io riesco a trovarti e coglierti di sorpresa Vinco io Ecco perché si chiama nascondino e sorpresa D'accordo, mi nascondo prima io Pronto? No, sta avvenendo a... Trovarti e sorprenderti Sorpresa! Sorpresa, ho vinto io Ok, tocca a te nasconderti Ho trovato un nascondiglio perfetto In cui Percy non riuscirà mai a trovarmi Sorpresa! Scusa, ma il nascondino è sorpresa Ricordi? Adoro questa giaca Percy non riuscirà mai a trovarmi qui dentro Sorpresa! Qui di sicuro non mi troverà mai Sorpresa! Diesel sotto copertura! Sorpresa! Sorpresa! Ah, questo è il nascondiglio perfetto Sorpresa! Oh! Stavolta non riuscirà a spaventarmi Lo prenderò io alla spropista Ce l'ho fatta! Sorpresa! Sorpresa! Diesel! Sei stato bravissimo! Sorpresa! Ho trovato! Possiamo cantare una ninna nanna Così non si sveglieranno Vale la pena tentare Dormi, dormi, ciuff, ciuff Dolce mio trenino Thomas, Thomas! Dormi, dormi, ciuff, ciuff Il binario è il tuo lettino Sta funzionando, Thomas! Dormi, dormi, ciuff, ciuff A vapore lento va Questo treno dormi già Continuo a cantare, Thomas! Al mattino ti sveglierai E veloce correrai Ma la notte tu sai che Puoi dormire come un re Dormi, dormi, ciuff, ciuff La luna in cielo sta Dormi, dormi, ciuff, ciuff Questo mio trenino dormirà Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca Sbatti, mondi, gira e ruggisci Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca Zampe, bacino, artigli, cranio e bocca Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca Sbatti, mondi, gira e ruggisci Zampe, bacino, costole, artigli, cranio e bocca Questo lo vedremo L'ultimo che consegna il carico a Wiff è un bullone arrugginito Oh, questa non posso perdermela Andiamo Oh, io lo so E lo sai tu Che non mi batterai mai più Salgo, scendo, curvo e freno E consegno in un baleno Oh, io lo so E lo sai tu Ti posso sorpassare mia locamotiva blu Oh, io lo so E lo sai tu La promessa conta di più Noi lo sappiamo E lo sai tu Ti spingeresti lassù Grazie dell'aiuto con il carico, Carly Non c'è problema, Cranky Caricare Bustrad è divertente Stai a guardare, Sandy Bel sollevamento, Carly Magari un giorno anche tu sarai forte come Cranky Forte come me? Io non credo Ah, sì? Beh, e se facessi così? Era un carico molto pesante, Carly Era davvero molto pesante, Cranky Tu sai fare di meglio? Certo che sì State a guardare Facci piano con me Caspita, tu riesci a sollevare di più, Carly Non era niente Che mi dici di questo? Scusatemi Ora potete smetterla Ragazzi, io sto... Prendi questo Ah, sì? Ehi, Carly Provo a sollevare questo Oh! Fatemi scendere da qui Ti salvo io, Sandy Oh! Ecco fatto Oh! C'è proprio che le cose non si stiano mettendo bene Oh, no! Bullfrog! Oh, scusa, amico Oh! Oh! Tutto questo trambusto era veramente necessario? No, non era necessario Ma è stato incredibile Ah, adesso basta gareggiare Facciamo gioco di squadra Non deve essere sempre una gara Oh, no! E adesso come facciamo? Ci penso io Forse ho sbagliato Oh! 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 Beh! Direi che la gara di sollevamento è finita in parità! Sapete? Non fa niente Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione per rimediare Come fa un vero numero uno Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno Il numero uno serve di più Essere il numero uno Non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile Mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno Davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Per svolgere la mia attività Ci vuole velocità Amico treno Quello sì che è tanto fieno Ma io sono sfortunato Il mio gancio è andato Alle mucche serve questo fieno Gli arriverà in un baleno Glielo porto io Attenta a quel che fai mentre vai Ricorda la pila è alta Ti ho avvisata Una mossa sbagliata E l'intera consegna sarà rubinata Ricevuto Ma ora mi conviene andare Ci sono delle mucche da sfamare Oh oh Cana attenta dove vai Così non ce la farei Mai Cana è una follia Stai attenta Galleria Ferma subito il tuo viaggio Così perderai Il foraggio Come va? Vuoi? Ho del buon cibo per voi Cosa? Tutta questa faticaccia E non ce n'è più traccia Se vuoi ti do un aiutino E forse questo è il tuo bottino? Sono andata troppo veloce E ho perso il mio foraggio Ma i tuoi amici sono corsi al salvataggio Assolutamente sì Grazie per avermi aiutata con il mio carico di pieno Ma ora sono di nuovo in pista Ho imparato che il carico Non va perso di vista Ed ecco l'ultimo pacco Mi serve una bella dormita Per tutti i bulloni Devo fare un pisolino Magari potrei riposare un po' qui Oh, troppe farfalle Oh, questi alberi sembrano belli Forse potrei fare un pisolino qui Oh, no! Troppo spaventoso! Oh, qui c'è un bel sole splendente Niente rumori paurosi E niente farfalle È ora di dormire Oh, no! Troppe mucche! Oh, troppe pecore! Oh, troppo sonno Cos'è questo odore? Oh, è solo una puzzola Una puzzola! Puzzola puzzolente, puzzola puzzolente! Che sta succedendo? Volevo solo trovare un posto tranquillo Per fare un bel pisolino Tranquillo, amico Conosco il posto perfetto Non c'è posto migliore Per dormire di casa Stai bene, Percy? Qui è ancora più buio! Beh, però... Lo so, gli agenti segreti adorano il buio! Un agente, tu lo sai Non teme il buio mai Anche al buio, tu lo sai Il mistero svelerai Quando è buio, vivrai Missioni avventurose Una gente, tu lo sai Non deve aver paura Se un amico troverai Nella notte ancora più scura Quando è notte scoprirai Cose molto misteriose Quando è buio, vivrai Missioni avventurose Un agente, tu lo sai Non teme il buio mai Un agente, tu lo sai Non teme il buio mai Uffa, non c'è nessuno Che può giocare con me Volevo un'avventura Da vivere per me Ma da solo Io lo so Non mi divertirò Più solo di così Non mi son sentito mai Senza amici insieme a me La vita è fatta di guai Così solo Così solo Se a zero aggiungi uno Tu uno sempre avrai Ma in fondo l'importante È star bene con chi stai Così solo Così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Cos'è appena successo? Navigare in sette mari vuoi Diventare un grande re Con un razzo Puoi partire E l'ignoto Esplorare Così solo Così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Ormai sei nostra! Così solo Sono così Hai ragione È pieno di curve pericolose Come faremo a tenere al sicuro il mio carico fragile? Beh, dovremo solo unire i nostri cervelli e farci venire una nuova idea Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B O C O D E se ci impegneremo Questa consegna faremo Mi è venuta un'idea! Zucchero e farina Possiamo usare per fermare Tutto quanto il resto Sistemando gli ingredienti nel modo giusto Le uova resteranno al loro posto Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo Oh! Se ci impegniamo sì Troviamo un piano B O C O D Se ci impegneremo Questa consegna faremo Faremo! Sì Accendi il fuoco Bevi sidro Le foglie Stan per cadere Dai comignoli Esce fumo Che odor di torte La luce accesa La finestra Scalda il cuore Diventan più corti I giorni perché Il bello dell'autunno Questo è Foglie tingono Di rosso il bosco Perché? Perché è autunno Rastrellare foglie è bello Puoi saltarci su L'autunno è splendido Non ti serve una ragione Per amare questa stagione Perché è autunno Un ooo Un ooo Un ooo Nooo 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 Pronto, Yanbao! Guarda cosa fanno le luccomotive coraggiose! Andare in retro a tutta velocità Fare capriole con agilità Non guardarsi indietro mai Se a coraggio lo farai Coraggiosi non vuol dire veloci O far salti pericolosi Dipende tutto dal bene che fai E dall'amore che dai Se sei spericolato non è un gran pregio Senza paura non serve il coraggio Essere sinceri e impegnarsi di più So che puoi farlo pure tu Aver paura e non arrendersi mai Se hai coraggio lo farai Va tutto bene, Thomas! Io non riesco a Spostarlo neanche un po' È triste, sì, e io lo so Sei Thomas, tu non molli Puoi scommetterci Io non mi arrendo Ma da solo sto capendo Che se stai con me Non potremo mai fallire Io so come stai E che ce la farai Una mano ti voglio dare Mano ruota prima devo trovare So cosa fare Se una ruota io ti presto Il modo giusto è proprio questo Se mi impegno con te Non potremo mai fallire Se la ruota mi presterai Poi però come farai? Io resto con te Se posso stare senza La mia ruota e la tua potenza Insieme tu e me Perché insieme noi ci riusciremo Insieme noi ci riusciremo Ah, oggi sulle ruotaie ci sono soltanto io Proprio come piace a me Mamma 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 Cosa? Mamma Non sono la tua mamma Tu cerchi qualcuno con le piume che fa Ehi Mamma No Mamma No Mamma No Mamma Proprio non ti vuoi arrendere eh? Come ti chiami piccoletto? Mamma D'accordo ti chiamerò Wilson Ciao Wilson Io sono Diesel E ora noi due siamo amici Prossima fermata a porta di Brandon per trovare la tua Mamma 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 Wilson devi stare più attento Mamma No direi più uno zio incredibilmente forte Non temere Wilson Troveremo la tua mamma qui Mamma Ehi Diesel Si direbbe che hai a bordo un passeggero Sto cercando di ritrovare la sua mamma Beh Sono felice che abbia trovato la sua mamma Crescono così in fretta E' dura vederli lasciare il nido Hai fatto una buona azione e l'hai aiutato a trovare la mamma Sì forse hai ragione Vado a ritirare la prossima consegna Mamma Non dovrebbe essere qua giù Dovrebbe essere allo stagno delle anatre D'accordo anatroccolo Ti porto a casa Il lavoro di una mamma non finisce mai Sì sei molto carino Va tutto bene Persi Tutti hanno un po' paura Ma alcuni ne hanno un po' di più E tu lo sai al buio Spango e temo Il panda lo scuolo bianco Tu hai paura dei panda Sono orsi, Nia I panda sono orsi Sì ma sono più simili a dei procioni Oh i procioni sono così carini Allora come non detto adesso mi piacciono i panda Tutti hanno un po' paura Anche se dicono di no E la cosa più paurosa per me Fontagne russe mi spaventano Ma proprio come i panda Più ne sai e più coraggio avrai A tutti succede aver paura è normale Dei robot! Fantasmi! Ducelli! Aspirapolveri! Sì a tutti succede aver paura è normale Alla tua velocità il coraggio crescerà Affronta la paura E affronta l'avventura Te lo diciamo chiaro Noi non ti abbandoniamo Ecco qua Thomas tutto fatto Adoro la sensazione di essere pulito dopo un bel lavaggio Ok Sandy è il tuo torno No! Non voglio fare il bagno Avanti Sandy non vuoi essere pulita come me? Mi piace essere infangata è il mio look E poi presto vi sporcherete un'altra volta Ora ti propongo un patto Se io resterò pulito tutto il giorno Allora tu dovrai farti un bel bagno Abbiamo un accordo Spero tu non debba consegnare qualcosa di sporco oggi Maiali! Oh bulloni! Cometto che non resterai pulito Devo portarli alla fattoria Non rotolare nel fango con loro Buona fortuna! Ah che magnifica giornata limpida e scintillante Facile facile E luccico ancora come un fischietto Su divertetevi Maialini! Oh bulloni Thomas ma cosa ti è successo? Sono caduto nel fango E avevo scommesso con Sandy che sarei rimasto pulito Sì! Sapevo che avrai vinto Beh perché non fai un altro bagno prima che lei ti veda No! Devo dirle tutta la verità Stai forse cercando la vincitrice? Sono proprio qui! A! Oh! Oh! Hai due papperi Fango Oh! Guardate, sono tutto pulito Oh! Oh! Mi laverò anch'io Se posso farli in questo modo Diamoci una pulita! Oì! Ehi, Thomas! Hai una lampadina anche tu? Sì, per il faro. La tua è per il ballo al porto di Brandham? Sì, non vedo l'ora. Visto che andiamo dalla stessa parte, vuoi fare una gara? L'ultimo che arriva è una lampadina rotta! Diesel, le lampadine sono fragili! Non possiamo fare una gara! Devo raggiungerlo e avvertirlo. Diesel, rallenta! Non dobbiamo rompere le lampadine! Bel tentativo, Thomas! Cerchi solo di ingannarmi per vincere la gara! Non devo ingannarti per vincere contro di te! Ehi, non è giusto! Permesso? È stato divertente! Diciamo che siamo pari! Certo! Ci vediamo stasera al ballo! Non vedo l'ora! Chi è pronto a ballare? Io lo sono! Io lo sono! Quella non è la lampadina per il ballo! È la lampadina del faro! È vero! Ma se noi abbiamo questa lampadina? Qui c'è qualcosa che non va! Io e Diesel ci siamo scambiati le lampadine! Oh no! Le navi hanno bisogno del faro, quindi non possiamo cambiare le lampadine fino a domani! Se non possiamo cambiare le lampadine, dobbiamo solo cambiare il posto in cui si terrà il nostro ballo! Questa sì che è una festa! Ah ah ah! Cinque! A vapore! Portiamo la casa a destinazione, amico mio! Diamoci dentro, amico! Chi l'avrebbe detto mai che due tipi come noi Possano fare squadra e poi divertirsi così In ognuno puoi trovare un amico che Divida le rotaie con te A volte è dura sapere che il tuo migliore amico non c'è Allora lascia che un nuovo amico faccia un po' di strada con te In ognuno puoi trovare un amico che Divida le rotaie Moltiplichi le gioie Divida le rotaie Con te Non riuscirai mai a prendermi, drago! Scommetto che non mi prendi, drago! Oh no! Attenzione! Il drago sta... Volando via! Coraggio, cavalieri! Andiamo a catturare il drago! Turra! Deve essere frutto della mia incredibile fervida immaginazione Ma certo, è solo un drago Un drago? Fuggite! Drago avvistato! Alla giù! Seguitemi, cavalieri! Andiamo a salvarlo! Aiuto! Ups! Di qua, cavalieri! Urrà! Ti ho raggiunto, James! Siamo venuti a salvarti dal drago volante! Mettetevi in salvo e... Casa! Drago catturato! Giocavamo con il drago! Ma ci è scappato! Ora capisco! Beh, magari questa volta Uno di voi può essere il drago E il sottoscritto sarà il bellissimo Nonché coraggioso e invincibile cavaliere! Stavolta il drago lo faccio io! Drago? Hai forse detto drago? Fuggite! Fuggite! Andiamo, cavaliere Kana! Salviamo il regno da quella feroce bestia! Fammi strada! All'attacco! Alla fine dell'arcobaleno Mi chiedo cosa ci sia Nessuno lo sa cosa ci troverà Ma ho un'idea tutta mia Hey! Un faro dorato è quello che io vorrei Ruote brillanti sono quel che sceglierai Alla fine dell'arcobaleno Hey, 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 hey! Aspetta un attimo! Allora, la casa è qui ma... L'arcobaleno è laggiù! Adesso non ti sembra molto più lontano rispetto a prima? Sì! È vero! Beh, non possiamo lasciarlo fuggire! Andiamo! Alla fine dell'arcobaleno Che sorpresa troveremo Hey! Alla fine dell'arcobaleno che c'è Guarda, sono le vecchie traversine del binario C'è qualcosa di molto strano Hey, guarda laggiù! Alla fine arriveremo di certo fin laggiù Siamo così vicini Non resistiamo più Che spasso! Che cosa facciamo? Inseguiamo una farfalla Oh, adoro le farfalle! Sono così delicate ma volano, volteggiano e virano! Lo so! Adesso sto cercando una skipper di Sodor Una skipper di Sodor? Credevo che stessimo cercando farfalle! Esatto! Una skipper di Sodor è una farfalla molto grande e viola Viola? Come me! Elettrizzante! Qui non c'è Eccola lì! È stupenda! Porzi si spaventano facilmente Magari non sono abituate a trenini veloci come te Hai ragione, cercherò di rallentare Quella farfalla laggiù è viola! Sì, già! È una skipper di Sodor! O almeno lo era Forse lei... Ti ha sentito arrivare? Potrei aver fatto troppo rumore Ok, dobbiamo avvicinarci lentamente E in silenzio Guarda dopo la parte! Dove? Piano Pianino Un po' più vicino Ancora un pochino È davvero bellissimo Ed è perfettamente viola Attenzione! Ho paura che anche se ci avviciniamo lentamente e in silenzio Finiremo sempre per spaventare le farfalle skipper di Sodor Ma io mi sono divertita comunque! E hai una sola testa! Elettrizzante! Fantastico! Vi state comportando da sciocchini A tutti capita di arrabbiarsi Avete solo del vapore da sfogare Vapore da sfogare Quando tutto si va storto E la pioggia ti bagna un po' Se discuti col tuo amico E dai una giornata no C'è un piccolo trucchetto Per sentirti più leggero Ed è facile così E ti togli ogni pensiero Tu sfoga il vapore Se ti arrabbi O sei nervoso Certo bene non ti fa Ma basta un piccolo E passerà È una grande verità Tu sfoga il vapore Non essere triste Piangerti addosso Orlare disperato Più non posso Fai una corsa Spara fuori il vapore O se ti va puoi ballare per ore Ora sai cosa fare Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Drago alla carica Udite udite Ecco i cavalieri Ci aiutiamo Come amici mei Fino in cima Ci posso arrivare Quando so su Vi lascio continuare Dividersi il lavoro È uno spasso Mia è il tuo turno Vai sei un asso Udite udite regina e re Aiutarsi alla cosa più bella che c'è Andare in discesa Tocca a me Vado piano È più prudente Dividersi il lavoro È uno spasso Cana è il tuo turno Vai sei un asso Udite udite Cavalieri siamo Facciamo il turno E non litigliamo Quando serve velocità Arriva Cana È la sua specialità Dividersi il lavoro È uno spasso Persi è il tuo turno Vai sei un asso Urbo, giro Dove si va? Fate l'argo al cavaliere Udite udite Ecco i cavalieri Ci aiutiamo Come amici mei Wow Questo suono è nuovo È fantastico Ehi pecore Sentite qua Come sono paurose oggi Wow Ciao Nia Non spaventare le farfalle Per favore Oh forte Persi Hai sentito il mio nuovo suono? Wow Però è piuttosto rumoroso È bello Ma rumoroso Oh no Era troppo forte Non è vero Beh Per le farfalle Forse sì Cercherò un posto Dove poter far rumore Tranquillamente Buona fortuna Questo sì che è un buon posto Gordon Devi proprio sentire questo suono Oh Nia Oh Nia Che succede? Scusa se ti ho svegliato Ho scoperto un nuovo suono fantastico Ma non posso farlo Perché è rumoroso A volte è divertente Essere rumorosi Devi solo trovare Il posto giusto Così da non rendere Nessuno Scontroso Scontroso? Ottima idea Gordon Oh e tu perché sei qui Nia? Per questo Caspita Gran bel suono rumoroso Mi piace Niente male Bustrod Ma questo sì Che è davvero un bel guaio Ciao Gordon Va tutto bene? No Io e Thomas Stiamo consegnando delle tavole In fondo alla miniera Ma il mio faro Si è appena rotto Senza non posso unirmi a lui Oh beh Posso aiutarti io Resta vicino a me Illuminerò la via Grazie Nia Ma fai Attenzione Questa miniera Può essere un posto Pericoloso Attenta Nia Ha un vagone fuori controllo Gordon Quello è il tuo vagone Il mio vagone? Oh sì Dobbiamo recuperarlo Da questa parte Eccolo là Siamo vicini Andiamo Avevo dimenticato Quanto fosse bella La grotta dei cristalli È incredibile Ups Questa miniera È già abbastanza spaventosa Così com'è Nia Grazie mille Mi dispiace È solo un piccolo contrattempo Credo che il tuo carrello Sia finito Qui Che cos'è stato? Uno dei cristalli Si illuminano Andiamo La grotta dei cristalli Ci aiuterà a trovare Il tuo vagone E uscire Eh Oh Ding ding dong Ding Wow Abbiamo trovato il mio vagone Sì Cosa state facendo? Balliamo Guarda Su Fatemi provare Direi che possiamo ballare Fino alla consegna Oh sì Consegnare la pasta Lungo la ferrovia È in assoluto La cosa più bella Che ci sia Ciao Percy Oggi sembri molto felice Mi resta un'ultima consegna È un palloncino Molto speciale Per Sir Tophamat Guarda Oh no Sto volando via Devo assolutamente recuperarlo Andiamo Ancora ancora Indietro indietro Coraggio Ci sei quasi Dobbiamo riuscire a riprenderlo Eccolo lì L'ho preso Non l'ho preso Ehi Torna subito qui Dobbiamo riprenderlo La festa di Sir Tophamat Sarà rovinata Seguiamo quel gabbiano Ehi Ciao ragazzi Scusa Cranky Potresti sollevarmi Vicino a quei gabbiani Io suppongo Di poterlo fare Percy Ma tu soffri di vertigini Che stai facendo? Io devo consegnare Tutta la pasta E quindi anche il mio Palloncino Presa Ora mettimi giù Sei stato incredibile E coraggioso Avanti Ora consegniamo il palloncino Coraggio amico Ti aiuto io Sir Tophamat Ecco la sua consegna speciale Oh sì Perfetto Ti ringrazio Lo vado subito Ad aggiungere agli altri Oh ha detto gli altri Ecco fatto Magnifico Oh oh cielo Ragazzi Potete aiutarmi Seguiamo Sir Tophamat Oh cielo Stia tranquillo Sir Tophamat Lo riporteremo alla festa La nuova panchina È più di una panchina Lo sai perché Ti farà sentire Come un re Su Provala anche tu Riposaci un po' su E ascolta una canzone Che non scorderai mai più La canzone di Sodor Sodor canta così Facci caso ascolterai una canzone che Parla di Sodor Parla di Sodor E parla anche di te Su forza vieni a cantare la tua vita Canta così C'è Thomas Sapevo che non mi avreste fatto partire senza salutarmi Ci hai regalato il più bel ricordo Le note di questa canzone Aiutare gli amici ci ricorderà te Come hai fatto tu con Thomas e me Ci hai regalato il più bel ricordo Il tempo che hai trascorso insieme a noi Non scorteremo la tua tigre Error Sarebbe una cosa impossibile da far E la tua gentilezza Nei cuori ci resterà Ti penseremo ogni sera Quando con Thomas ti sei perso in miniera Io non me lo scordo Ci hai regalato il più bel ricordo Sei tu Mia vita è regalato il più bel ricordo Siete voi Ci hai regalato il più bel ricordo I trali sul metallo vanno blu Brum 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 I trali sul metallo vanno blu E' musica anche questa qua Sulle cassette Ghanci fan gong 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 Sulle cassette Ghanci fan gong E' musica anche questa qua Il vento nei tubi va Wush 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 Il vento nei tubi va Wush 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 E' musica anche questa qua La mia campanella fa din din din, din din din, din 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 Mi porta fortuna e si sa, è musica anche questa qua Ascolta bene e scoprirai, scoprirai, scoprirai Ascolta bene e scoprirai, è musica anche questa qua Amici! Ero certa che sarei stata un po' triste Senza gli amici per festeggiare Ora mi voglio divertire e sai perché? Con gli amici è più speciale, amici come te e te e me Amici miei, ora voglio festeggiar Con questa allegra melodia E con voi, cari amici miei Per sempre festeggiar vorrei Vogliamo festeggiare Un'amica cara La sua compagnia È una gemma rara Amici miei vogliamo festeggiar Con questa allegra melodia E sai con te quanta gioia c'è Tutti festeggiamo che Buona amica cara mia! Spreccia e va Spreccia e va Abbi car sta Oh no! Hanno tre sui binari! Oh! È il mio carico! Atterraggio perfetto Treno di passaggio Scusate ma devo portare questo carico a Vicarstown È ora di spostarsi Vado di fretta Paperelle È ora di andare No? D'accordo allora So io cosa fare per farvi spostare È ora largo! Buongiorno mia! Ora è scattato il semaforo rosso Quando la luce diventerà verde Devo ripartire E ora ascia! Fermi! Mi fate il solletico Semaforo rosso grandioso Nia è scattato il verde Smettila di giocare con quelle papere E parti! Molto divertente Ora fammi uscire Oh scusa Devo andare Ma io devo andare a Vicarstown Oh io il piano perfetto Questo sarebbe il tuo piano perfetto? Sì sei tenero Ma così mi fa il solletico Smettila! Ok! Ok! Andiamo! Era molto divertente! Se la vita ti gira sempre storta Cambia strada E fai una sfotta Se la direzione Sempre sbagliata Scegli sempre il binario Della risata Lasciatemi stare! Quando ridi Puoi cambiare la Tua giornata sfortunata Nella più bella scompeglia Da un sorriso a una risata La distanza è fatta E con noi ce la farai Io lo so! No! Il binario della risata è speciale È meglio di una gru Per sollevare il morale E quando ridi Puoi sentire che Tutto fila al modo giusto Forza Diesel Che Te ne Fare Diesel Aspettami! Non riesco proprio a capire Perché ci tieni così tanto Quella latta è vecchia E incrostata Un po' malandata La mano lei non ti darà E non è dorata Oh, di compagnia Resta lì impietrita È una latta Arrugginita Anche se Scricchiola un po' E sta ferma Lo so Ma se le dici un segreto Se lo tiene per lei E non ti abbraccia però Resta sempre con te È la mia latta Arrugginita Bam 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 È solo un pezzo di latta So bene com'è fatta È disgustosa Piccicosa È brutta È un po' strano Lo so Ma è importante per me La mia latta È il meglio che c'è Oh, sì La mia latta Mi manca un po' La sua latta Arrugginita Wow! Accidenti, se è veloce! Riuscirò a batterla In una corsa intorno a Sodor? Kana ha detto Che posso stabilire le regole Davvero? Esatto Ok Un giro di tutta a Sodor Il primo che torna da Percy vince Partiamo quando vuoi Prima regola Partiamo quando Percy dice via Allora quando partiamo, Percy? Quando io dico via Ha detto via! E lascio fare le regole Altrimenti non avrebbe possibilità Ci si... Ci vediamo a Sodor Oh, no! Che succede, Diesel? Succede che tu stavi vincendo Almeno fino adesso Bel tentativo Nuova regola Tu devi fare il percorso più lungo Non c'è problema Ciao! Come sta andando? Ah, nuova regola! Puoi usare solo le ruote su uno dei due lati? Questo lato o quest'altro? Pip! Nuova regola! Devi viaggiare all'incontrario! Oh, Diesel Rassegnati, sono più veloce di te Ma tu sei più forte di me Che ne dici di correre insieme E finire in parità? Nuova regola Chiunque arrivi secondo Vince! D'accordo Sei più forte e più Pesante Quindi è più difficile fermarsi Ti senti bene? Sì, ma... La prossima volta sarà una sfida di forza D'accordo, ma sarò io a stabilire le regole Oggi mi spingerò più lontano Di quanto abbia mai navigato Arriverò fino al faro Fino al faro, dici? Oh, è troppo lontano Quando il vento è così forte Non ce la farei mai da solo Cosa? A me piace il vento Posso andare e tornare tutto da solo Oh! Oh! Queste raffiche di vento sono così forti Non riesco a virare Oh! Forse... Forse Cracchi aveva ragione Ciao ciao, Skiff! Ti dispiace se vengo anch'io? Grazie infinite per aver bloccato il vento Ma in realtà ci tenevo tanto Ad arrivare fino al faro con le mie forze Sei sempre tu, quello al timone Stiamo solo navigando uno accanto all'altro Ehi, hai ragione Paro Sto arrivando! Però! Ma quello è Skiff! Ciao, Skiff! Non ti avevo mai visto così lontano dal porto Perché questo è un nuovo record! Bel lavoro! Ciao, Bustrad! Ciao, Thomas! Ci vediamo dopo, Skiff! Fa' attenzione al ritorno! Tranquillo! Dopo essere arrivato fin qui Tornare sarà una passoggiata Oh no! Piano, ragazzo! Te l'avevo detto che oggi c'era troppo vento Per arrivare fino al faro Ma lui ce l'ha fatta! È tutto da solo! Allora... Complimenti, suppongo Come hai fatto? Beh, ecco, Bustrad mi ha dato una mano E mi ha fatto da scudo contro il vento Oh, ti ho soltanto dato un piccolo aiuto A quanto pare Fare le cose da soli è molto, molto più divertente Quando porti qualcuno con te Sapete? Non fa niente! Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione per rimediare Come fa un vero numero uno! Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno serve di più Essere il numero uno Non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Consegnare pacchi e lettere È per me Tra tutte la cosa più bella che c'è Con il mio vagoniamo girar Consegno sorrisi in campagna e in città Il vento O neve O un temporale Non possono fermare Il trenino postale Ogni consegno Una sorpresa sarà Tutti si chiedono Cosa conterrà Se senti il mio fischio Scoprirai Che un pacco speciale Riceverai Il vento O neve O un temporale Non possono fermare Il trenino postale Fermi! La mia bandierina Ops! Stavo per saltare una tappa Della mia lista delle consegne Evviva! Grazie! Tra tutte la cosa più bella che c'è È consegnare pacchi e lettere Tra tutte la cosa più bella che c'è Grazie! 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 Grazie.